30 giorni con il cuore di Gesù 4 giugno L'amore di Dio Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen Gesù ti ama e ti dona il suo cuore, simbolo dell'amore Su quel cuore divampa una fiamma che vuole stendersi ad infiammare tutti i cuori Gesù ti ama Sono venuto e gli dice a portare il fuoco dell'amore sulla terra e che altro posso desiderare se non che questo fuoco divino si accenda Gesù ti ama e nell'ebbrezza del suo amore per te sale la croce da questa croce ti dona la sua madre il suo sangue, le sue piaghe, i suoi sacramenti, tutto Gesù ti ama e dal tabernacolo ti grida Io sarò sempre con voi Venite a me, voi tutti, che siete affaticati e stanchi Ed io vi ristorirò Ama tutti Anche i poveri peccatori Anche i suoi carnefici Contempla ora te stesso Come rispondi all'amore di Gesù Lo ami con tutto il tuo cuore Con tutte le tue forze Gesù qualche pie aggiaculatoria I tuoi sguardi, i tuoi discorsi, i tuoi atti sono per Gesù E quando vai a letto alla sera Ti addormenti nel cuore di Gesù Il tuo cuore non può restare vuoto O è pieno di Dio O è pieno del demonio Vuoi tu amare davvero Gesù? Ebbene Ricordati che l'amore Non vive di parole Ma di opere Chi suggerisce Alla madre Quegli accenti E quel sacrificio Per il suo figliuolo L'amore Ama dunque Ed il tuo amore Troverà mille modi Mille mezzi Per manifestarsi Col tuo Dio Ascolta il grido pietoso di Gesù L'amore non è conosciuto L'amore non è amato Fa che questo rimprovero non sia per te Ama il tuo Gesù per la sua bellezza Per la sua bontà Amalo per le sue perfezioni E per i suoi benefici Amalo per le sue opere E per le sue glorie Amen Fioretto Pensare a Gesù Lavorare con Gesù Soffrire per Gesù Ecco la via dei cuori che amano Sia questa La tua vita di domani Giaculatoria Dolce cuore del mio Gesù Fa che io t'ami sempre più Amen Atto di consacrazione al Sacro Cuore Il tuo cuore, oh Gesù È asilo di pace Il suo ave rifugio Nella prova della vita Il pegno sicuro Della mia salvezza A te mi consacro interamente Senza riserve Per sempre Prendi possesso Prendi possesso, oh Gesù Del mio cuore Della mia mente Del mio corpo Dell'anima mia Di tutto me stesso I miei sensi Le mie facoltà I miei pensieri Affetti Sono tuoi Tutto ti dono E ti offro Tutto appartiene a te Signore Signore Voglio amarti sempre più Voglio vivere e morire di amore Fa, oh Gesù Che ogni mia azione Ogni mia parola Ogni palpito del mio cuore Siano una protesta di amore Che l'ultimo respiro Sia un atto di ardentissimo E purissimo amore per te Invocazioni Al sacro cuore di Gesù Amore del cuore di Gesù Infiamma il mio cuore Carità del cuore di Gesù Diffonditi nel mio cuore Forza del cuore di Gesù Sostieni il mio cuore Misericordia del cuore di Gesù Rendi dolce il mio cuore Pazienza del cuore di Gesù Non ti staccare dal mio cuore Regno del cuore di Gesù Stabilisciti nel mio cuore Sapienza del cuore di Gesù Ammaestra il mio cuore Amen Che Dio ci benedica Faccia risplendere il suo volto su di noi E ci dia la pace Nel nome del Padre Del Figlio E dello Spirito Santo Amen Ammaestra il mio cuore di Gesù Ammaestra il mio cuore di Gesù Ammaestra il mio cuore di Gesù